Amiche e amici di Sport di Più, buongiorno, ben ritrovati, una nuova colazione insieme questa mattina. Siamo al lago, no, adesso non proprio fisicamente, ma parliamo di sport d'acqua, uno sport che trova comunque grande diffusione sul lago di Garda, ma parliamo di una nuova disciplina e la introduciamo con Paolo Lunardi, che è il presidente regionale della Federazione Canottaggio. Buongiorno Paolo. Buongiorno Alberto, buongiorno a tutti. Esatto, sì, siamo qui oggi a parlare di canottaggio, insomma, ecco, visto che il nostro territorio per fortuna si presta bene, appunto, avendo così vicino un lago, insomma, ecco, così importante e così piacevole da vivere, appunto, noi abbiamo la fortuna di avere questa bella palestra e cerchiamo di sfruttarla il più possibile, insomma, ecco. È una palestra che ci invidiano in tanti e che tanti Eh, utilizzano, quindi è veramente un grande valore aggiunto. Però appunto, prima di entrare nel merito, ho anticipato questa novità per quanto riguarda il canottaggio. Intanto, velocissimamente, dammi qualche numero su quello che è il movimento e l'attività a livello regionale. Allora, in Veneto siamo, seppur una realtà relativamente piccola, ecco, perché le società in Veneto sono solamente 12 e negli anni siamo riusciti a sfornare parecchi talenti, insomma, ecco, mi piace citare l'ultima medaglia olimpica di Luca Chiumento, tesserato canottieri Padova e anche in forza alle Fiamme Oro, alle Fiamme Gialle, che ha portato appunto un bellissimo argento nel 4 di coppia alle ultime Olimpiadi di Parigi, insomma, ecco, poi ovviamente non posso non citare Rossano Galtarossa, Beh. plurimedagliato olimpico, insomma, nella giunta dei CONI regionale e che appunto non ha bisogno di presentazioni e che appunto insomma, è al nostro fianco ed è un po' il nostro testimonial per tutte le attività, soprattutto per i più giovani, perché ovviamente noi cerchiamo di lavorare soprattutto nelle scuole, come ci viene appunto anche chiesto dalla federazione, per cercare appunto di raggiungere più ragazzi possibili e avvicinarli a uno sport che consente appunto di fare questa bella disciplina, mantenersi sani e soprattutto appunto vivere il territorio da un punto di vista diverso. Ecco. Detto ciò, allora entriamo nel merito di questo evento che si terrà proprio tra Bardolino e la Zise, correggimi se sbaglio, il 4 e dal 2 al 4 maggio ed è il Beach Sprint, questa nuova, tra virgolette, disciplina che avrà questo grande evento in un format tutto nuovo. Esatto, e noi siamo abituati a conoscere il canottaggio con queste barche filanti sulle acque piatte dei fiumi o dei laghi. E in questo caso si parla però di coastal rowing, quindi barche un po' più strutturate, ecco, in grado di reggere bene l'onda e nascono proprio in un ambiente non calmo come i fiumi o comunque i nostri laghi magari più piccoli, ma proprio per affrontare il lago nelle condizioni più agitate o comunque in mari. Quindi la disciplina proprio del coastal rowing che vede una nuova specialità particolarmente accattivante che è quella del beach sprint, che si differenzia un po' dal canottaggio tradizionale perché oltre alla fase in acqua remata vera e propria c'è una prima partenza dalla spiaggia, quindi il vogatore parte dalla spiaggia dal punto di partenza, corre appunto lungo la spiaggia, sale in barca direttamente insomma nella battigia, poi fa un percorso in acqua con uno slalom appunto tra le boe, giro di boa, torna di nuovo appunto a spiaggiarsi appunto sulla Battigia e poi corre nuovamente sulla linea di traguardo per fermare il tempo. Quindi una disciplina accattivante perché vede tante variabili, vede appunto la dinamicità e la capacità di riuscire insomma a salire in barca velocemente, l'esplosività della corsa e la resistenza della remata e quindi insomma sono tante variabili che si devono allineare per portare ovviamente poi al risultato. Quindi da un punto di vista televisivo è particolarmente accattivante proprio per questo vede il suo ingresso appunto alle prossime Olimpiadi di Los Angeles. Quindi è alta l'attenzione proprio perché diventerà disciplina olimpica e dunque tutte le federazioni si stanno muovendo per avvicinarsi a questa nuova disciplina. Ecco. È quasi un biathlon, cioè c'è la corsa, vabbè, il tratto, Esatto, sì, sì. però forse Sì, anche sì, per il tratto questo è può essere. breve, però comunque è particolarmente insomma, importante riuscire insomma, a saper correre bene appunto sulla spiaggia e soprattutto poi nella fase di salita e discesa dalla barca, cosa non indifferente, riuscirlo a fare nel più breve tempo possibile per appunto tenere basso il tempo. Senti, come disciplina, è una disciplina che state anche questa
promuovendo sui giovani, sui più giovani, un modo diverso, no, di concepire questo sport. Sì, e soprattutto perché vede appunto questa componente, non dico di gioco, ma con più variabili e quindi l'imprevedibilità è più alta e quindi insomma il risultato non è sicuro finché uno appunto non va a premere il pulsante dell'arrivo e quindi avendo tante variabili in gioco, insomma, ecco, tiene tutti sul fiato sospeso, ma anche chi sta partecipando, proprio perché appunto c'erano tante componenti, anche la fortuna, perché c'è una fase di scontro diretto, bisogna vedere appunto l'avversario che viene sorteggiato appunto per lo scontro diretto, insomma un po' e anche sulla componente di fortuna per cercare di avere magari non il super favorito, che ovviamente insomma complicherebbe il nostro percorso, insomma. E quindi è tutto un po', ci sono delle variabili indipendenti che rendono questo sport molto molto particolare. Senti, un'altra cosa volevo chiederti, qua andiamo un po' più sullo specifico. Che tipo di fisicità, che tipo di allenamento e che tipo di atleta bisogna essere per fare canottaggio? C'è uno Allora, per fare standard? canottaggio. Allora, per fortuna diciamo che non c'è uno standard, ecco, quindi un po' tutti possono fare canottaggio e sfiniamo anche il mito che le ragazze non possono fare canottaggio, tutt'altro sono tante le ragazze, abbiamo anche una coppia che è stata campionessa olimpica a Tokyo 2021, quindi insomma abbiamo avuto tutta una serie di appunto conferme che effettivamente anche le ragazze, insomma, ecco, non è uno sport prettamente maschile, ma sono anche tante le ragazze che partecipano, quindi non ci sono dei canoni veri e propri. Ovvio che ovviamente più un ragazzo è alto, maggiore ovviamente saranno le sue leve e sicuramente aiuterà, ma e questo ovviamente più nel canottaggio tradizionale. Nel beach sprint ovviamente si rimescolano le carte perché anche chi più è elastico, comunque più scattante, insomma agile, riesce comunque a dire la sua, quindi anche tanti della categoria pesi leggeri si stanno spostando verso questa disciplina proprio perché gli consente appunto di riuscire a dirla loro, insomma. Dov'è che è più diffuso il canottaggio a livello internazionale? Allora, beh, sicuramente il canottaggio tradizionale, insomma, ecco, nei paesi nordici è vissuto, insomma, sicuramente con più passione. Appunto, questa domenica ci sarà anche la famosa sfida tra Oxford e Cambridge che terrà tutti col fiato sospeso anche questa volta. Il beach sprint, quindi tutto il canottaggio costiero, ovviamente vede la sua diffusione poi in tutte quelle città che appunto si affacciano sul mare, quindi soprattutto in Sicilia c'è un bel movimento perché appunto c'è stata la gara nel Golfo di Mondello lo scorso fine settimana e quindi erano tanti i partecipanti proprio perché riescono appunto a praticare questo sport anche nelle condizioni classiche in cui siamo abituati a vederlo e praticarlo. Insomma. Quindi Senti, la distribuzione ovviamente nasce dai paesi nordici, però ovviamente poi lo troviamo un po' diffuso dappertutto. beh, allora adesso facciamo un piccolo inciso su quello che è la diffusione a livello provinciale. Lago di Garda, abbiamo detto prima, è una bella palestra e lì insomma, penso sia uno dei punti più floridi per la diffusione di questo sport. Sì, per quel che riguarda il canottaggio, nella sponda veronese della Lurigarda abbiamo tre società che praticano il canottaggio, la Canottieri Bardolino che fisicamente adesso mi sta ospitando, da cui appunto provengo anch'io, appunto da atleta e poi dirigente, poi c'è il Centro Nautico Bardolino, altra realtà qui del comune che anche loro appunto praticano il canottaggio e poi l'associazione Remiera Peschiera che è sul lago Rigardo, però diciamo insomma sulla parte estrema, ecco perché loro remano appunto sul fiume Mincio, quindi sono sì lago di Garda, però insomma ecco un po' più spostati a sud, diciamo, ecco. Certo. E mi aggancio, se posso, a questo argomento qui perché mi piaceva dire poi che citare che la Canottieri Bardolino poi sta portando avanti anche un progetto di inclusione sociale attraverso appunto lo sport, nel caso specifico il canottaggio, quindi il progetto Voga, Canottaggio per tutti, che ormai è in piedi da parecchi anni e che per fortuna riusciamo anche a importarlo, diciamo, nel beach sprint. Infatti, con la nostra organizzazione di quest'anno abbiamo voluto fortemente che anche i ragazzi Special Olympics, quindi i ragazzi con disabilità intellettive, riuscissero a provare questa disciplina. L'abbiamo un po' rivisitata, ma nella giornata di sabato siamo riusciti a ricavare uno spazio nel sito programma di gare
e saranno una decina gli equipaggi provenienti da tutta Italia, da Torino a Palermo, che appunto si avvicineranno a questo sport che fino ad adesso appunto a loro non era stato appunto ancora messo diciamo a disposizione. E con l'occasione, oltre a questo evento in acqua appunto che vede che è un po', siamo un po' gli apripista per questo tipo di organizzazione, il giorno successivo, la domenica, ci sarà una sfida sul remargometro, in questo caso non alla Zise, ma presso la canottiera di Bardolino, in cui sempre questi ragazzi si sfideranno sul remargometro, che è il nostro simulatore di voga, per appunto una sfida sia su sfide individuali che staffetta, e quindi insomma andremo anche qui a stare insieme soprattutto, ma anche insomma sfidarci, perché insomma un po' di sano agonismo va sempre bene a tutti i livelli. Eh sì, uno sport che è inclusivo, quel messaggio che ormai dovrebbe essere sempre più diffuso con tutti gli sport, non è così, però è bello vedere che ci sono queste sinergie, questa unione, no? Perché lo sport alla fine è uguale per tutti, c'è chi lo fa in un modo, chi lo fa in un altro, però la disciplina. Assolutamente sì. Senti Paolo, ricordiamo un attimino il programma 2, 3 e 4 maggio, un attimino come si svolge e poi Sì, ti faccio l'ultima domanda. sì, siamo ospiti del camping internazionale La Quercia e la Zise, che appunto mette a disposizione le sue strutture. Le gare inizieranno nella tarda mattinata del venerdì per i time trials, quindi tutti gli equipaggi faranno un primo percorso per appunto andare a registrare i tempi. Sulle basi di queste qualifiche inizieranno poi gli scontri diretti, quindi ottavi, quarti, semifinali, finali, divisi per ogni categoria e per specialità, quindi singolo, doppio e 4 con, e sulla base di questo avremo una prima tranche tra il venerdì e il sabato, master e universitari, e il sabato e la domenica invece categorie assolute, e anche introduzione nuova di quest'anno il format internazionale, perché appunto non essendoci ancora tante occasioni per potersi sfidare in questo tipo di specialità, sono tante le federazioni che vogliono appunto testare i propri ragazzi, quindi sfrutteranno il circuito del trofeo Filippi Lido, che vede 4 tappe in tutta Italia nel 2025, quindi saranno anche tanti gli atleti stranieri che verranno appunto a sfidare le onde del Lago di Garda per appunto mettersi in gioco e vedere il loro, testare la loro condizione. Beh, insomma, anche un modo per far conoscere, se ancora ce ne fosse bisogno, le bellezze e il Esatto. lago di Garda in tutto il suo splendore. Paolo, ultima domanda, io te la faccio proprio da presidente. Hai degli obiettivi che vorresti portare a termine nel breve, medio periodo per lanciare, per diffondere, per far conoscere ancora di più questo sport? Allora, il mio obiettivo è sempre quello il più possibile di fare rete, e soprattutto, visto che sono sempre realtà piccole purtroppo che riescono a portare avanti i progetti, tante volte tanti progetti sembrano difficili da realizzare, ma abbiamo degli esempi anche in Veneto di singole specificità di progetti che appunto vengono portati a termine sia di inclusione che di promozione nelle carceri, ma anche nelle scuole con i ragazzi. Quindi se qualcun altro nella nostra regione ce l'ha fatta, è importante fare rete, insomma andare a passarsi i talenti, ecco, rubare diciamo un po' i talenti degli altri, ma per poi metterli a terra nelle proprie realtà. Quindi più riusciamo a stare uniti, visto che purtroppo insomma sono sempre è poco insomma il bacino di utenza ovviamente degli atleti che praticano il canottaggio, più riusciamo a metterci insieme, sicuramente più in alto arriveremo, insomma. Ecco, quindi il tuo messaggio è molto chiaro, fare rete e stare uniti perché poi dopo tutti ne possono ricevere un grande beneficio. Allora, Paolo, io ti ringrazio per questa bella chiacchierata. Ricordiamo 2, 3, 4 maggio, questo grande evento sul lago di Garda. La Zise e Bardolino sono le due praticamente opzioni dove poter vedere questa nuova disciplina. Io ti ringrazio, ti auguro buon lavoro e insomma ci rivedremo presto nelle acque probabilmente del lago di Garda. Grazie ancora. Ecco, grazie a te Alberto, grazie a tutti, buona giornata.